Buongiorno cari amici, cari amiche, buona giornata a tutti e un abbraccio, un grandissimo abbraccio a tutti. Bene, iniziamo la nostra lezione di yoga, cerchiamo di portare calma, quiete, tranquillità dentro di noi. Pensiamo alla nostra testa dove si muovono sempre un'infinità di pensieri, di immagini, di parole, di ricordi e pensieri su pensieri. Immaginiamo di svuotarla completamente. Pensiamo alla nostra testa come a un vaso di cristallo trasparente, colmo di luce. C'è solo luce. Non c'è spazio per i pensieri e sentiamo che diventiamo leggeri, entriamo in una condizione di calma, di serenità e ascoltiamo il nostro respiro. Appoggiamo le mani all'addome, senza forzare il respiro, lasciamolo scorrere con un suo ritmo spontaneo. Ascoltiamo un leggero movimento dell'addome che si espande e si contrae. E ascoltare questo movimento ci aiuta a portarci dentro di noi, a tenere la nostra testa luminosa, libera da tutti i pensieri, come un vaso di cristallo pieno di luce. Bene. Adesso portiamo un braccio verso l'alto, allunghiamolo bene verso l'alto, tocchiamo il soffitto e apriamo e chiudiamo con forza le dita della mano, come se spremessimo un'arancia, con forza, con energia. Ancora, il braccio è un po' stanco, i muscoli un po' affaticati, ancora un attimo, rilassiamo, abbandoniamo completamente il braccio e ascoltiamo. Ascoltiamo la differenza tra questo braccio e l'altro braccio, la differenza tra una spalla e l'altra, tra una mano e l'altra. Completamente rilassati. Cerchiamo di tenere rilassato anche tutto il viso. Ascoltiamo le sensazioni del nostro corpo. Sensazioni sono il linguaggio del nostro corpo. È bello ascoltarle. È bello sentire come il corpo risponde a quello che facciamo. Adesso sull'altro braccio lo allunghiamo bene, apriamo e chiudiamo con forza le dita della mano. Ancora e rilassiamo completamente, teniamo le spalle bene aperte, la colonna diritta, tutto il viso disteso. Poi prendiamo dei bei respiri profondi. Inspirando portiamo le braccia verso l'alto, inarchiamo un po' la colonna vertebrale, ci riempiamo di respiro e espirando buttiamo fuori completamente, ci flettiamo in avanti e abbandoniamo le braccia. Ancora inspiriamo profondamente, andiamo su verso il cielo, riempiamoci di cielo, riempiamoci di azzurro, riempiamoci di luce e fuori completamente il respiro. Ancora, fermiamoci un attimo. Andiamo ancora su verso l'alto. Immaginiamo che ci sia un cielo pieno di tante piccole nuvole, tutti i nostri pensieri, e man mano che inspiriamo le nuvole si allontanano, il cielo diventa terso, limpido, luminoso. E espirando fuori completamente tutte le nuvole. Ancora, inspiro su, andiamo verso un cielo limpido, azzurro, aperto, infinito, immenso e buttiamo fuori tutto quello che ci appesantisce, tutto quello che ci disturba. E rimaniamo un attimo così. E poi con calma ci risolleviamo, rilassiamo sempre le spalle ben aperte. Allunghiamo le braccia in avanti, intrecciamo le dita delle mani,
senza irrigidire le braccia, senza irrigidire le spalle. Portiamo le braccia lateralmente, disegniamo un cerchio nell'aria con leggerezza, tenendo le spalle lontano dalle orecchie e senza appesantire le braccia, senza appesantire le spalle. Braccia leggere, spalle leggere. Nell'altra direzione, con calma. Ancora un cerchio, tutto con leggerezza. Bene, ci fermiamo, rilassiamo e incliniamo piano la testa da una spalla all'altra e uniamo anche il respiro. Testa al centro, inspiro, dentro il respiro, inclino la testa, fuori il respiro. Ancora, dentro il respiro, fuori il respiro. Tutto con leggerezza e ascoltando. Sentiamo come si accorciano i muscoli sul lato, come si allungano sull'altro. Dentro il respiro, fuori il respiro. Bene, ci fermiamo, portiamo le mani alle spalle, disegniamo dei cerchi nell'aria con i gomiti, cercando di avvicinarli quanto possibile e poi di separarli il più possibile. Ancora, cerchiamo di fare una bella rotazione, sentire una bella rotazione di tutti i muscoli delle spalle, di tutte le articolazioni delle spalle. Nell'altra direzione, sempre tutto con leggerezza. Giù bene le spalle, poi su le portiamo verso l'alto, i gomiti si avvicinano, si separano e le spalle scendono. E rilassiamo ancora, fermiamoci un attimo. Cerchiamo di allargare bene tutta la muscolatura delle spalle, tutta la muscolatura dorsale, la muscolatura alta della schiena. Sentire che si muove energia, circola energia. Poi apriamo le braccia, leggere, sempre leggere le braccia, cerchiamo di non irrigidire mai. Ci allunghiamo lateralmente, cerchiamo di spingere bene il tronco da un lato, poi dall'altro. E ancora uniamo il respiro. Inspiro al centro, dentro l'aria, fuori l'aria, dentro l'aria, fuori l'aria, leggere le braccia. Inspiro, dentro l'aria, fuori l'aria. Ancora, dentro l'aria, fuori l'aria. Ci fermiamo, rilassiamo, distendiamo. Incliniamo ancora piano la testa da una spalla all'altra. Si è creata un po' di tensione nel collo, nella nuca. Cerchiamo di sciogliere, di rilassare. Ancora. Dentro l'aria, fuori l'aria. E ci fermiamo. Adesso portiamo le braccia verso l'alto. Prendiamo i gomiti o i polsi, dove arriviamo va bene. Cerchiamo di allargare bene le spalle, dentro l'aria, fuori l'aria. Ci incliniamo lateralmente, dentro l'aria, fuori l'aria. Cerchiamo di aprire bene, di stendere bene qua la muscolatura laterale. Ancora, dentro l'aria, fuori l'aria. Ritorno, scendo sull'altro lato, tutto con calma, tutto con attenzione e tutto ascoltando.
poi su le braccia verso l'alto, intreccio le dita delle mani, allunghiamoci bene verso l'alto, poi le braccia in avanti, tendiamo bene le braccia in avanti, cerchiamo di spingere in avanti anche le spalle in modo da sentire che si stira tutta la muscolatura dorsale, tutta la muscolatura alta della schiena. Poi apriamo, spingiamo le braccia lontano e rilassiamo, distendiamo. Adesso, tenendo le mani sulle cosce, cerchiamo di sollevare un po' un'anca, spingere la spalla verso il basso, l'anca verso l'alto e la testa verso la spalla. Torniamo sull'altro lato, su, solleviamo l'anca, abbassiamo la spalla, abbassiamo la testa. Ritorno. Ancora, su, spingiamo l'anca su verso l'alto, giù la spalla, giù la testa. Cerchiamo di avvicinare la spalla all'anca. Ritorno sull'altro lato. Ritorno. Ancora una volta. Rilasso. E ancora una volta sull'altro lato. Su bene l'anca, giù la spalla, giù la testa. E ritorno. Bene. Prendiamo un bel respiro profondo, rilassiamo. Adesso su un braccio lo allungo bene verso l'alto, poi mentre abbasso questo braccio allungo l'altro, su un braccio, giù l'altro, su allungo bene, cerco di stirarmi bene su tutte le fasce laterali, allungo, piego, allungo, piego. Allungo, piego, ancora una volta e con l'altro braccio e ci fermiamo, rilassiamo completamente spalle e braccia, cerchiamo di sentire che c'è energia nelle spalle, nelle braccia, fino alle mani. Teniamo i palmi delle mani verso l'alto, immaginiamo che scenda acqua tiepida dalla nuca, nel collo, nelle spalle, nelle braccia, fino ai palmi delle mani. Immaginiamo che l'acqua scorre sui nostri muscoli, scorre all'interno delle braccia, scivola sui palmi delle mani, scorre lontano. Sentiamo quanti gruppi muscolari si distendono. Una sensazione piacevole. Sentiamo che le mani si caricano di energia. E adesso con queste mani fresche, purificate dall'acqua che abbiamo sentito scorrere sui palmi delle mani, le portiamo sul viso, tocchiamo il nostro viso. Cerchiamo di riconoscere la forma del nostro viso, i nostri lineamenti, la nostra fronte, i nostri occhi, le guance, la bocca. Riconosciamo il nostro viso. È il viso di quando eravamo bambini, su cui è passata la vita e ha lasciato tutte le sue storie. Ogni ruga del nostro viso, ogni piega della nostra pelle dice che abbiamo vissuto giorni felici e giorni difficili. Tutta la storia della nostra vita sul nostro viso, e sono tutte belle storie. E poi rilassiamo, distendiamo completamente, cerchiamo di tenere morbido tutto il viso rilassato, sentire che c'è ancora questo contatto, è come se continuasse a passare una carezza sul viso.
E adesso piano, con calma, portiamo una spalla verso l'alto, poi in avanti, poi indietro, l'altra spalla rimane ferma, su bene verso l'alto, in avanti, indietro, su ancora. Adesso nell'altra direzione, indietro, in basso, in avanti, su, ancora. Cerchiamo di fare un bel movimento ampio, rotondo, fluido e ci fermiamo. Rilassiamo completamente, ascoltiamo. Ascoltiamo questa spalla e l'altra spalla, confrontiamo, sentiamo la differenza. Possiamo sentire le sensazioni solo se rilassiamo completamente, solo se non c'è nessuna tensione. Poi l'altra spalla, su, la portiamo in avanti, in basso, la spingiamo bene indietro, poi la spingiamo in alto, ancora in avanti, in basso, indietro, su e nell'altra direzione, indietro, cerchiamo di spingerla bene indietro, spingerla verso il basso, in avanti e verso l'alto. L'altra spalla deve rimanere completamente rilassata, ancora. E ci fermiamo, rilassiamo, spalle ben aperte. Adesso facciamo il cerchio della gioia, portiamo le mani al cuore, allunghiamo le braccia in avanti, intrecciamo le dita delle mani, portiamo le braccia verso l'alto, poi le facciamo scendere lentamente. Immaginiamo di disegnare un cerchio di gioia tutti intorno a noi, un cerchio di gioia, un cerchio di luce. Poi riportiamo le mani al cuore, ripetiamo ancora, intrecciamo le dita delle mani, le braccia si allungano in avanti, salgono verso l'alto e poi scendono lentamente. Immaginiamo che esca luce dalle nostre braccia. Vediamolo, questo cerchio di luce, questo cerchio di gioia, di calma, di serenità che si disegna tutto intorno a noi e che ci accoglie. Ancora una volta, le mani al cuore, le braccia in avanti, su le braccia verso l'alto. Facciamolo con convinzione, proprio con l'intento di avvolgerci nella gioia, di creare uno spazio luminoso di gioia tutti intorno a noi. Uno spazio di pace, di calma profonda. Portiamo ancora le mani al cuore, fermiamoci un attimo così. Poi rilassiamo le braccia. Portiamo ancora le mani sull'addome. Ascoltiamo ancora il nostro respiro. Solo il nostro respiro, nient'altro. Non c'è nient'altro, non facciamo entrare pensieri nella mente. C'è solo questo soffio che entra, che esce, la vita che entra. Ogni respiro ci porta a un soffio di vita. Cerchiamo di gustare, di assaporare ogni respiro. Immaginiamo che il respiro entri come luce dall'ombelico e la luce inonda tutto l'addome. Poi portiamo le mani alle spalle, leggere. Inspirando distendiamo un po' le braccia, espirando fuori il respiro riportiamo le mani alle spalle. E adesso immaginiamo che il respiro entri in un raggio di sole da una piccola finestra
aperta nel nostro cuore. Il cuore si riempie di luce, si riempie di sole, sole nel cuore. Poi portiamo le braccia verso l'alto. Inspiriamo dentro il respiro, fuori il respiro, portiamo le mani sulla testa. Ancora, continuiamo il movimento. Dentro il respiro, fuori il respiro. Adesso immaginiamo che il respiro entri come un raggio di sole da un punto tra le sopracciglia e la luce inonda tutta la nostra testa, la nostra coppa di cristallo. Ancora una volta. Poi lentamente abbassiamo le braccia, rilassiamo e luce, quiete, serenità, pace dentro di noi. Grazie cari amici, vi auguro una buona giornata e vi abbraccio ancora tutti, vi abbraccio con tutto il cuore.